Baba Askofu wetu wa jimbo, Mashamba Baba Askofu Desiderius Roma, Baba Askofu wetu mstaafu Mashamba Baba Askofu Method Klein, Baba Askofu wetu mstaafu Mheshimiwa Monsignori Samuel Baba Vika, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, waheshimiwa waamini nyote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi neno langu ni fupi sana. Tunapenda kuendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kituo hiki cha hija chemichemi, ambapo Bwana anatupatia neema zake. Tulipo katika hija hii tangu jana, tumeunganika kwa hisani ya Radio Mbiu, Radio Maria kupitia mtambo wa YouTube. Tumeunganika tangu jana na watu ambao wamekuwa kutusaidia katika kituo hiki, watu kutoka Italia ambao Mwenyezi Mungu alipenda vile vile wawe sababu ya uwepo wa kituo hiki. Kwa hiyo tangu jana wamesali pamoja nasi, wamekusanyika katika kanisa moja la hija huko Basilicata nchini Italia kwa kuabudu Ekaristi Takatifu, kwa kutuombea vile vile, na walikuwa tuomba sisi tuwaombee, na jambo hilo limefanyika, na hadi sasa wameunganika nasi kwa njia ya mtandao wa YouTube. Sijui kwa kuwa vile walikuwa wafuati lugha kama bado wapo mtandaoni, lakini hata kama wametoka, naomba tuwashukuru vile vile, tutawatumia kama wengine wametoka, wanaweza wakawa wamechoka kwa sababu ya kutufahamu lugha. Carissimi amici benefattori della Chiesa di Divina Misericordia qui a Gagnamkanda, questo oggi è un giorno speciale, molto importante nella nostra diocesi di Bukoba, perché da ieri pomeriggio tutta la diocesi è qua a Gagnamkanda. Abbiamo cominciato il pellegrinaggio alla Divina Misericordia ieri con il nostro vescovo dalla parrocchia di Rubbia. Lì dalla parrocchia di Rubbia i nostri vescovi con i fedeli hanno fatto un cammino spirituale, hanno camminato con la croce, che è questi qua, e poi piano piano sono arrivati qui a Rasela. Appena arrivando a questi luogo di pellegrinaggio hanno cominciato subito la Santa Messa, la celebrazione di Santa Messa. Dopo la Santa Messa, che è preceduto dal vicario generale Monsignore Samuele, dopo c'è la adorazione del Santissimo. Tutti i fedeli sono giunti qui in questa chiesa di Divina Misericordia per l'adorazione di Santissimo. Dopodiché c'erano insegnamenti cattolici cristiani sulla catechesi, sulla famiglia, sulla preghiera, sulla vita comune e tutti. E poi dopo c'era un momento di preghiera fino alla mattina, questa mattina. Qui, questa qua, ha aggiunto assieme con il nostro vescovo, Sua Eccellenza Reverendissima Monsignor Jovitos Muijage, assieme con i nostri due vescovi emeriti, Sua Eccellenza Reverendissima Monsignori Desiderio Roma e Sua Eccellenza Reverendissima Monsignori Metodio Chilaini, assieme con i tantissimi sacerdoti che ci vede qui sull'altare, sul santuario. E poi qui ci vede, ci sono le donne nelle vestite speciali. Queste donne appartengono all'organizzazione delle donne cattolici in Tanzania, ci vede da qui. E poi ci sono tantissimi, un luogo di suore dalle vere congregazioni aggiunte in questo luogo di santuario di Gagnamkanda. Sono le suore e poi i fratelli religiosi da Bukoba diocesi, della diocesi di Bukoba, ma anche da lontano. Lì ci vede le donne in vestiti come la Madonna, lì sono le donne che pregano il rosario
di questa diocesi. E poi c'è il coro della così, nella vestissima meravigliosa, questa è il coro di questo santuario, e poi cantano bellissima. Qui, in questo luogo che sembra un po' vuoto, non è vuoto, ma è la piena di bambini vestiti pontificali di Sacra Infanzia di Gesù, sono qui, ma a causa delle sole altri sono qui in questo santuario e poi altri sono nella chiesa, dentro la chiesa, ci sono tanti. Vedendo in questo luogo sono i fedeli che sono seduti, sorrendo, pregando, e poi lì lontana ci vede tantissimi fedeli, tutti sono aggiunti qua per una causa: pregare per la Divina Misericordia, pregare per la diocesi, per i nostri vescovi, sacerdoti, religiose, fedeli e per tutti. E poi vorrei prendere questo momento e ringraziare moltissimo a causa della Chiesa di Divina Misericordia. L'anno scorso non c'era il ripeto, ma grazie a voi vi ringrazio moltissimo per la vostra contribuzione che ha portato qui per mettere il ripeto. Ti vede, il ripeto è già lì. E poi quest'anno abbiamo chiesto attraverso il vescovo di aiutarci con le finestre e poi le porte. Come ci vede nella Chiesa di Divina Misericordia, le porte e finestre tutti sono già messo. Ringraziamo veramente il Signore vi ricompensa per la vostra carità e generosità, e poi fede che ci fa fare tutti questi. Ma come ci vede, anche questa Chiesa di Divina Misericordia c'è ancora tantissimo da fare, non ne abbiamo fatto tutto, perciò continuiamo a chiedere la vostra carità, la vostra generosità, la vostra prodotto di fede, perché possiamo portare avanti questo progetto. Ultimamente vorrei ringraziare moltissimo il nostro vescovo, Sua Eccellenza Reverendissima Monsignor Giovita, per tutto che sta facendo, per mettere tutto a posto, per fare tutto che è possibile, finire questi progetti. Un'altra parte vorrei ringraziare il nostro parroco, dove troviamo questo santuario di Divina Misericordia, Reverendo Giovanni Battista Ruimam, per il grandissimo lavoro che sta facendo, lui che è sistemato tutti questi, per mettere tutti, ripeto, le finestre, le porte, il bagno, tutti questi ha fatto lui. Grazie carissimo Don Giovanni Battista Ruimam per il grandissimo lavoro che stai facendo. Ultimamente vorrei, nel nome del nostro vescovo e della diocesi, ringraziarvi moltissimo per il vostro senso di generosità di aiutare noi. E poi era il desiderio del nostro vescovo e tutti noi che quando questo progetto sarà portato fino alla fine, di invitarvi di venire qui in questo luogo di Gagnamukanda, dove il Signore ha voluto che la sua grazia di Divina Misericordia, la gente trova questa grazia attraverso questo santuario. Perciò anche nel suo omelia, Sua Eccellenza Reverendissima ha detto a noi che dobbiamo accettare la chiamata della Divina Misericordia, che ci chiama a tornare a casa perché Lui può aiutarci con la sua Divina Misericordia. Grazie di cuore, ciao ciao, ciao ciao, vi salutano tutta la gente e i fedeli di Gagnamukanda. Grazie. E caroti a fuori le busce.